In sella la moto si schianta contro un trattore, shock a Zero Branco per la morte del 19enne Giacomo Gobbo, era figlio di un dipendente comunale, le lacrime del sindaco, dolore immenso. Ha parlato in procura il 17enne reo confesso dell'omicidio della zia massacrata a coltellate a San Stino di Livenza, attesa per la convalida del fermo e la data dell'autopsia. Comando di ladri in pieno giorno svaligia la casa dell'ex moglie del consigliere regionale Szumski a Santa Lucia di Piave. I banditi minacciano la vittima con un manganello. Notte di violenza a Pordenone, dove una lite tra due giovani è degenerata tra bottiglie rotte, ferite da taglio. Uno dei due è in prognosi riservata. Crolla il controsoffitto nell'atrio di una scuola primaria a Vigo d'Arzere, non era presente nessuno, il sindaco verifica in corso, i consiglieri di minoranza, pronta un'interrogazione. Impegnative di cura congelate a causa di uno stallo burocratico con il governo che non stanzia i fondi e la regione che non è disposta ad anticiparli, a lanciare l'allarme la CGIL. Dall'isola di San Giorgio a San Marco, il capo dello Stato a Venezia, per il simposio internazionale sull'intelligenza artificiale va governata e non demonizzata, l'Europa deve agire. Giorgia Meloni resta un faro, dice il sindaco di Spresiano, una settimana dall'addio a Fratelli d'Italia. Della Pietra esclude passaggi con Vannacci, che comunque sarà protagonista di un evento il 2 luglio prossimo proprio a Spresiano. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. È la cronaca in apertura di questa edizione regionale dei nostri telegiornali con il tragico incidente stradale che si è consumato nella tarda mattinata a Zero Branco, dove un 19enne Giacomo Gobbo è rimasto vittima di uno schianto con la sua moto, si è scontrato con un trattore. L'esatta dinamica nel nostro servizio di apertura. Il trattore fermo in mezzo alla strada, la moto che viene sollevata dall'asfalto, i lampeggianti dei soccorsi arrivati nel disperato tentativo di strappare un ragazzo alla morte. Sono immagini che fanno male, quelle dell'incrocio tra via Commisso e via Guidini a Zero Branco. Ancora di più quando quel ragazzo ha un nome e un volto che tutti conoscono, Giacomo Gobbo, 19 anni appena, una vita ancora tutta da vivere, spezzata in pochi istanti a poche centinaia di metri da casa. È ancora da chiarire l'esatta dinamica del drammatico schianto avvenuto nella tarda mattinata intorno alle 11 all'intersezione tra le due strade. La moto, condotta dal giovane, si è scontrata frontalmente con un trattore dotato di un rimorchio, guidata da un 71enne di Preganziol. Secondo le prime ricostruzioni, il mezzo agricolo sarebbe stato impegnato in una manovra di svolta, mentre il motociclista stava procedendo in direzione opposta. L'impatto è stato violentissimo. Sul posto sono intervenuti in pochi minuti i sanitari del 118 con automedica, ambulanza e delisoccorso, ma purtroppo non c'è stato nulla da fare. Giacomo è morto sul colpo. Saranno ora la polizia locale e i carabinieri intervenuti sul posto a ricostruire l'esatta dinamica della tragedia. Al vaglio anche le telecamere di videosorveglianza presenti all'intersezione per chiarire ogni dubbio. La notizia si è diffusa rapidamente in paese, lasciando sgomenta un'intera comunità che conosceva bene il giovane e la sua famiglia. A pochi metri di distanza dal luogo della tragedia si stava anche svolgendo il grest della parrocchia, dove molti amici di Giacomo e la sorella minore si stavano divertendo, fino a quel dannato momento. Un ragazzo che tra l'altro conoscevo personalmente per vari motivi. Lui personalmente perché è legato alla società di calcio dello Zero Branco, era stato tra l'altro uno dei primi che l'anno scorso si era dato disponibile, quando è stata un po' rifondata la società, a dare una mano e a mettersi in prima linea, e devo dire dimostrando anche una maturità oltre che una capacità fuori dal comune. E poi perché il papà lavora in ufficio tecnico, è una delle posizioni organizzative dell'ufficio tecnico in ambito di edilizia privata qua in comune a Zero Branco. Giacomo, nato nel novembre del 2006, frequentava l'Università di Ingegneria a Padova e aveva davanti a sé il futuro di un ragazzo di appena 19 anni. Un futuro che si è tragicamente interrotto in pochi istanti, lasciando mamma Lucia, papà Ivano, la sorella Giulia e la fidanzata nel dolore più profondo. Innanzitutto adesso è anche il tempo dalla parte del rispetto nei confronti della famiglia, e dall'altro comunque è il momento in cui tutta quanta la comunità dovrà un po' iniziare a capire cosa è successo e in qualche modo trovare anche il modo di reagire, e quindi ci sarà senz'altro un momento, uno spazio di ricordo per Giacomo, ma ci sarà comunque la necessità, ecco, tutti quanti insieme di abbracciare, di dimostrare questa solidarietà a tutta quanta la famiglia, perché una vicenda del genere insomma tocca
non può lasciare indifferente nessuno, tocca a tutti quanti. L'omicidio di San Stino di Livenza, oggi l'udienza di convalida del fermo per il 17enne che ha massacrato la zia a coltellate e poi ha tentato addirittura di darle fuoco. Ha parlato il 17enne che ha ucciso la zia Chiara Guerra, 53 anni. Ha raccontato al magistrato del Tribunale dei Minori di Trieste quello che è accaduto quel terribile giorno quando ha coltellato la zia per ben 30 volte e poi ha tentato di bruciarne il corpo per far sparire il cadavere. Il ragazzo è arrivato dalla struttura protetta di Treviso, cui è stato affidato, assistito dalle sue legali. Alle 12:10 è iniziata l'udienza di convalida del fermo. Sull'avambraccio destro portava un gesso, conseguenza di un ferimento la cui causa è in fase di accertamento perché potrebbe essere collegata al delitto. L'udienza si è conclusa dopo oltre un'ora e mezza. Sui contenuti delle sue dichiarazioni c'è il massimo riservo. Il 17enne deve rispondere di omicidio volontario e occultamento di cadavere. La prima ispezione cadaverica sul corpo dell'insegnante 53enne, eseguita dal medico legale Antonello Cirnelli, aggiunge se possibile orrore all'orrore, consegnando sequenze feroci agli investigatori. Il 17enne avrebbe colpito la zia per una trentina di volte in tutto il corpo, dalla gola al torace, non lasciandole scampo. Dopo aver tentato maldestramente di dare fuoco al cadavere, lo ha coperto con un telo e caricato sulla carriola. Lui, esperto in giardinaggio, sapeva come fare. Poi i due viaggi, il primo per scaricare la zia nel torrente Malgher e poi nel fiume Lemene, ha gettato il cellulare della donna e i vestiti che indossava al momento dell'omicidio. Si continua intanto a cercare l'arma del delitto che ancora non è stata trovata, un coltello da cucina. Il ritrovamento del corpo da un punto di vista investigativo è un punto fermo, il primo utile per ricostruire la dinamica e trovare riscontro alle parole del ragazzo. Quanto al movente, il giovane che compirà 18 anni fra 2 mesi, ha parlato di un rimprovero della zia come causa scatenante della sua furia omicida. Sullo sfondo quel clima familiare esacerbato per la gestione del ricco patrimonio dei nonni del ragazzo e genitori della vittima, entrambi ospiti di una struttura per anziani. Da un lato le indagini, dall'altro le inquietudini di un'intera comunità, con il comune di San Stino che ha attivato con l'ULS 4 una task force psicologica per sostenere principalmente gli alunni e i colleghi di Chiara in questi giorni impegnati con gli esami e gli scrutini di terza media. Un vuoto tra i banchi che resta a carico di dolore e tante, troppe domande. Ritorniamo nella Marca trevigiana a Santa Lucia di Piave, dove un commando di ladri è entrato in azione in pieno giorno, svaligiando la casa dell'ex moglie dell'ex sindaco Riccardo Szumski, oggi consigliere regionale a Venezia. I banditi non si sono fatti scrupoli e hanno minacciato la vittima con un manganello. Un comando di 5 persone travisate, incappucciate, che suona ad una casa, forza le porte, entra tranquillamente, e anche quando arrivano il proprietario e qualcuno di assistenza, e se ne vanno tranquillamente esibendo un manganello se qualcuno cerca di fermarli. Siamo veramente in una situazione di insicurezza in cui chi delinque sa di essere quasi impunito, anche se mi prendono tanto cosa mi succede. Armati e sfrontati in azione di mattina in pieno centro nella sua Santa Lucia di Piave, e per l'ex sindaco e ora capogruppo in regione con Resistere Veneto non una casa qualsiasi, quella dell'ex moglie Giuseppina Giusi Cadel, titolare di un negozio poco distante. Nella Marca i ladri non si fermano di fronte a nulla, tanto da agire indisturbati alle 9 del mattino. Sono in 5, uno di questi in auto ad attenderli. Passamontagna sul capo, accento straniero, suonano alla porta, non curanti della presenza della domestica che, allarmata, esce dal retro per avvertire la padrona di casa poco distante. Questo però non ferma i banditi. Nel frattempo loro hanno forzato con piede di porco sia cancello che porte, e hanno rovistato nelle camere. Mettono a soqquadro la villetta, portano via quello che possono in pochi minuti, soprattutto gioielli. E quando l'ex moglie di Szumski arriva sul posto con un operaio, quasi non fanno una piega, anzi si rendono minacciosi. Hanno tirato fuori un manganello, ma tranquillamente, senza correre, sono scappati. La vittima del furto fa appena in tempo a scattare una foto dell'auto dei banditi mentre allerta i carabinieri, che indagano. Dico 5 persone. Cioè, a me sorprende, questo non è un ladruncolo che si infila. 5 tranquillamente in macchina, vuol dire che sono qui per fare un ride, molto probabilmente vengono dall'estero, ma hanno dei basisti che riferiscono le case. Ma se perfino in un paese alle 9 di mattina come Santa Lucia di Piave cominciamo ad avere queste problematiche,
qualche domandina dobbiamo farcela, la dobbiamo rivolgere, non tanto a fare, io non sono per leggi speciali, basterebbe applicare seriamente quelle che ci sono. Se ti prendo, tu sei punito. Sconcerto e rabbia. Da sindaco Szumski aveva organizzato delle passeggiate per la sicurezza. Il guaio è che quando si va in comitato di ordine pubblico ci sente dire guarda che i numeri sono questi, non è vero, metti su un allarme migliore, perché siamo questi, cioè mettiti in un bunker. Non sono queste le risposte. Io so cosa le forze dell'ordine fanno, quanto sottorganico siano, quanta burocrazia abbiano a che fare. Mi lamento molto che in epoca di pandemia siano state usate per controllare se uno era a posto o guidava la macchina davanti o dietro, lì sì ce le avevamo da tutte le parti. Nei mesi scorsi la proposta della Guardia Civile Veneta non ha trovato sbocchi, ma Szumski non molla. Abbiamo presentato un PDL per istituire tra regione, prefetture, per carità, non voglio pestare i piedi a nessuno, e comuni, le passeggiate civiche che sono già previste dalla legge. Vuol dire i cittadini, oltre al controllo di vicinato, si organizzano per pattugliare ulteriormente il territorio. Pattugliare non si può usare, andare in giro a vedere che degrado c'è, e degrado ci sta tutto, quindi segnalazioni, non devono fare niente, segnalazioni alle forze dell'ordine, comunicare se sono macchine sospette. Notte di violenza a Pordenone, ci sono 2 feriti, uno è in prognosi riservata. Non è una cosa bella da vedere e siamo anche un po' preoccupati. Urla nella notte, vetri che si infrangono sull'asfalto e le sirene delle forze dell'ordine a rompere il silenzio. È questo lo scenario che si è presentato martedì sera attorno alle 22:30 in piazzetta Bertossi a Pordenone, a pochi passi da piazza 20 settembre, nel cuore della città. Una scena improvvisa, violenta, che ha svegliato i residenti e interrotto la quiete della zona. E nelle ore successive, al risveglio, i segni erano ancora tutti lì, tracce di sangue sull'asfalto e i sopralluoghi della polizia locale, della polizia di Stato e della scientifica, impegnate a ricostruire quanto accaduto. Abbiamo sentito queste cose qui e abbiamo chiamato naturalmente la polizia, che tra l'altro probabilmente qualcun altro aveva già chiamato, e quindi i risultati li vedete, insomma, no? Sangue per terra. Al centro dell'episodio una lite degenerata tra 2 giovani stranieri di 24 e 23 anni. Entrambi sono stati soccorsi e trasportati all'ospedale di Pordenone, dove il più giovane si trova ancora in prognosi riservata. Secondo le prime ricostruzioni, i 2 si sarebbero affrontati con estrema violenza tra calci, pugni e ripetute cadute a terra, arrivando a colpirsi ripetutamente anche con delle bottiglie rotte. Sul posto sono intervenute 2 ambulanze con automediche e le pattuglie delle forze dell'ordine, che ora stanno lavorando per chiarire contorni e responsabilità dell'accaduto. Un episodio che riaccende la preoccupazione tra i residenti, dopo mesi di relativa tranquillità e una presenza costante delle forze dell'ordine, con gli ultimi casi di degrado risalenti all'inizio dell'anno. La violenta lite di ieri riporta paura e tensione in una delle zone più centrali della città. Lo si vede nei clienti, insomma, diciamo che la battuta esce fuori quasi ogni giorno, nel senso che comunque, ma ho visto praticamente che qua fuori c'è sempre la solita storia. Qua fuori praticamente c'è il solito gruppetto, ma senti quanto urlano, non è una cosa simpatica. Anche il presidio diventa difficile perché in effetti la polizia locale ha soggiornato per parecchio tempo dopo il precedente fatto. Solo che quando succedono questi fatti occasionali è difficile, basta uno che venga da fuori che crea scompiglio e mi rendo conto che non è anche facile garantire sicurezza. A Vigo d'Arzere ora per una tragedia sfiorata. Pannelli rotti sul pavimento, travi metallici, un crollo che somiglia a un terremoto, quello avvenuto ieri pomeriggio nell'atrio della scuola primaria Domenico Savio di Terraglione di Vigo d'Arzere. Il video non smette di girare sui telefoni di tutto il paese. Solo poche ore prima nel plesso erano presenti le insegnanti, le operatrici scolastiche e la storia poteva essere diversa. Invece, per fortuna, e forse grazie a Sant'Antonio, a cui è dedicata la chiesa parrocchiale, l'allarme è stato lanciato verso le 17, quando nella scuola sono entrati gli addetti della polisportiva diretti in palestra. Dopo il primo sopralluogo dei vigili del fuoco, stamattina nel plesso c'erano già gli ingegneri strutturalisti e tecnici per i rilievi, ma in paese nessuno è tranquillo. Una situazione del genere e un accadimento così grave non era mai successo. Per fortuna è successo di pomeriggio a scuola chiusa. Ringraziamo
tutti il Signore che non ci fossero state persone all'interno durante questo accaduto, e adesso stiamo a vedere quali sono le cause e se magari c'erano già state fatte delle segnalazioni da parte delle insegnanti o delle bidelle o di chi per esso, e se i collaudi erano stati eseguiti correttamente e la manutenzione allo stesso modo. I consiglieri di minoranza della Brentana e di Fratelli d'Italia presenteranno un'interrogazione al prossimo Consiglio Comunale. Visto quello che è successo, che ha sfiorato la strage, chiederemo che siano fatte delle verifiche all'interno di tutte le strutture scolastiche e degli altri plessi. So che nel 2008 ci sono stati degli interventi, nel 2018 sono stati installati dei pannelli fonoassorbenti. Non so dire perché, so che ho chiesto informazioni a dei genitori di Terraglione, mi dicevano che la scuola presentava anche delle infiltrazioni, però appunto io non sono un tecnico, non so, però diciamo ecco, la cosa ci preoccupa non poco. Nel frattempo il sindaco Adolfo Zordana ha diffuso un comunicato. Da una primissima analisi sembrerebbe che il cedimento sia da imputare a un concorso di fattori diversi al vaglio degli esperti. La sicurezza dei nostri ragazzi e del personale scolastico è l'assoluta priorità. Per questo motivo, non appena la relazione sarà conclusa e avremo certezze scientifiche, provvederemo a comunicarvi con la massima trasparenza le cause precise dell'evento e i prossimi provvedimenti che adotteremo per il ripristino dei locali. Impegnative di cura e stallo, c'è un allarme della CGIL. È un terremoto per una famiglia la cura di un proprio caro in condizioni di non autosufficienza. Ai tanti pesi sulle spalle dei caregiver si aggiungono difficoltà economiche dovute al blocco dell'erogazione delle impegnative di cura domiciliare a causa di uno stallo burocratico. Da una parte il governo che non ha ancora approvato il riparto dei fondi nazionali, dall'altra la regione che non anticipa le somme, in mezzo chi aspetta questa cifra, 400 euro al mese erogati trimestralmente. La denuncia arriva dalla CGIL. Questo lascia nel panico le famiglie che, contando su un contributo mensile di 400 euro, assistono al domicilio persone non autosufficienti che hanno delle disabilità gravi, in particolare Alzheimer ed altre demenze o neuropatie. 700 solo in provincia di Padova le consulenze avviate nel 2025 agli sportelli CGIL, con 483 pratiche di impegnative di cura domiciliare accolte. Tante le segnalazioni disperate che arrivano in questi giorni, raccontano gli operatori. L'ultima, quella di un marito che segue la moglie affetta da Alzheimer. Soltanto in Veneto nel 2023, dati Istat, abbiamo 17.000 ultra 75 anni. Tutte le ICD, cioè l'indennità di cura, che vengono erogate in questi mesi a queste famiglie sono importanti. È evidente che il blocco di questi ristori economici per le tante famiglie diventa un problema insostenibile. Molto spesso una persona rinuncia al lavoro pur di poter stare vicino alla persona in difficoltà. Non è possibile che queste persone vengano lasciate da sole per dei rimpalli burocratici che non vanno a stanziare le risorse necessarie. A Venezia oggi il capo dello Stato per il simposio internazionale sull'intelligenza artificiale. Ci colleghiamo con il nostro Lorenzo Maier, Simone Merlo per la parte tecnica. Buonasera Lorenzo. Buonasera Cristian, a te e ai nostri telespettatori. Ci troviamo qui in Piazza San Marco quasi alla fine di questa intensa ma importante e bellissima giornata. I tre capi di Stato hanno visitato Palazzo Ducale. Da una porta interna sono entrati nella Basilica Cattedrale di San Marco per il penultimo atto di questa giornata. Ma le parole del prefetto Darko Pellos pronunciate hanno sintetizzato bene la giornata. Ha detto: Venezia è un palcoscenico stupendo, straordinario, e la differenza l'ha fatta proprio la città. Tutto è andato molto bene fino ad ora e se sei d'accordo farei vedere il servizio che racconta la giornata di oggi a San Giorgio.
Presidente, buongiorno, benvenuto a Venezia. Grazie di cuore. A Venezia è il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella a fare gli onori di casa e accogliere per il simposio Cotec il re di Spagna Felipe VI e il Presidente del Portogallo Antonio José Seguro, arrivati alla sede della Fondazione Giorgio Cini sull'isola di San Giorgio Maggiore per l'incontro intitolato Ripensare il lavoro nell'era dell'intelligenza artificiale. Presente anche la Presidente della Banca Centrale Europea Christine Lagarde. Un appuntamento annuale che riunisce le fondazioni Cotec d'Italia, Spagna e Portogallo insieme a esponenti del mondo industriale, accademico e della ricerca per discutere dell'impatto dell'intelligenza artificiale sul mondo del lavoro, sulle competenze del futuro e sulle dinamiche occupazionali ed economiche dei paesi europei. L'intelligenza artificiale sta cambiando profondamente il modo in cui apprendiamo, lavoriamo, produciamo, organizziamo la società. Il processo indotto non comporta soltanto trasformazioni nel mercato del lavoro e delle professioni, con la potenziale perdita di posti di lavoro in attività esistenti, ma pone il tema del possibile aumento delle disuguaglianze. Un appello a non soccombere al potere dei pochi che posseggono grandi ricchezze e che hanno in mano le facoltà decisionali che stanno alla base dello sviluppo dell'intelligenza artificiale, quello del Presidente Mattarella, che invece ribadisce l'importanza della collaborazione tra gli Stati nel saper sviluppare competenze necessarie per governarla, esortando l'Unione Europea ad agire e passare dalle parole ai fatti. Oggi il 99% della popolazione mondiale è un mero utilizzatore passivo delle nuove tecnologie. La capacità di comprendere i meccanismi, di intervenire nella loro programmazione è di pochi, una tendenza che va invertita con urgenza. L'Unione Europea deve compiere un salto, passare dalla enunciazione di principi alle decisioni concrete. C'è un appuntamento con la storia che ha a che fare con l'intelligenza artificiale e quindi è compito anche della politica riuscire a governare questa grande trasformazione che è in atto e la transizione che ovviamente anche il mondo imprenditoriale del lavoro deve vivere. Noi oggi in Italia rischiamo di essere passivi davanti a una rivoluzione che riguarda oggi importanti corporation, importanti mondi privati che gestiscono più potenza degli Stati-nazione e quindi sicuramente c'è un importante bisogno di equilibrare, di normare, ma anche di recuperare il gap che abbiamo con l'America in Europa. Non lasciamoci sfuggire l'opportunità di rinnovare, adeguandole al futuro, le basi del connubio tra innovazione, lavoro e democrazia che ha caratterizzato il XX secolo. Lo dobbiamo alle giovani generazioni. Eccoci qui, Christian. Come vedi dalle immagini di Simone Merlo, hanno aperto le porte centrali della Basilica Cattedrale. Questo lascia presagire che tra pochi minuti usciranno le 3 delegazioni nazionali per tornare dopo un breve percorso in piazza, per tornare al Todaro, all'imbarcadero del Todaro, e da qui prendere il largo con i taxi verso quello che sarà l'ultimo appuntamento di questa giornata veneziana, ovvero la cena nella elegantissima cornice di San Rocco, tra i dipinti, tra le bellezze veneziane, una cena di gala che concluderà la giornata organizzata dal Cotec, questa fondazione italiana ed europea di cui fanno parte Italia e Spagna e Portogallo, che si occupa appunto di riflettere su questi temi, di cui oggi Venezia e l'Italia si sono onorati di essere i padroni di casa. Ecco spiegata la presenza dei 3 capi di Stato. In questa visita in Basilica i 3 presidenti e il presidente Mattarella sono stati accompagnati ovviamente dal primo padrone di casa della Basilica, che è il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, dal proto della Basilica, architetto professore Mario Piana, e dal primo procuratore di San Marco,
professor Bruno Barel. Una giornata intensa, molto bella, molto importante per Venezia, che si è dimostrata la capitale del mondo. Tra l'altro il sindaco Venturini ha anche parlato a margine di alcuni temi locali, dicendo che porterà al governo nei prossimi giorni una sua idea di, per esempio, aumentare l'importo del ticket dai 30 ai 50 euro in alcune date. Ma per concludere questo collegamento vi facciamo vedere alcune immagini in esclusiva che abbiamo realizzato con Simone Merlo dall'isola di San Giorgio, proprio con il presidente Sergio Mattarella. E poi, se non avete domande dallo studio, vi restituiamo la linea da Venezia, dandovi appuntamento alle prossime edizioni. Presidente, buongiorno. Buongiorno. Come sta? Come è andata la giornata a Venezia? In ultima battuta, la politica a pochi giorni dall'addio shock a Fratelli d'Italia del sindaco di Spresiano Marco Della Pietra, che parla del suo futuro. Intanto a Spresiano arriva il generale Vannacci. La domanda è secca: va o non va con Vannacci? Io non vado con Vannacci, non vado con nessun altro, poi chi vivrà vedrà, voglio dire, tante cose possono accadere, però oggi come oggi io sono semplicemente uscito da un partito che a livello provinciale sentivo non più mio, ma Giorgia Meloni rimane Giorgia Meloni. Io mi auguro anzi che anche Futuro Nazionale possa trovare la quadra con Giorgia Meloni, perché sarebbe davvero un peccato perdere una premier di questo valore. Nessun passaggio per ora con Vannacci, con il faro politico che resta la premier. Così Marco Della Pietra, sindaco di Spresiano, torna sull'addio shock a Fratelli d'Italia, di cui per lungo tempo è stato il sindaco di maggiore peso, almeno nella Marca trevigiana. I problemi, pare di capire, erano quasi esclusivamente a livello territoriale. Mi dispiace, c'erano delle cose a livello provinciale che non mi piacevano, è evidente, ma l'ho scritto, quindi non è quello il tema, e non sto dando colpa né al commissario. Dico, ci sono dei momenti in cui uno dice: ma io voglio fare politica perché voglio portare dei benefici al mio territorio a livello amministrativo, quello che sto facendo. Bene, voglio fare politica per beghe interne o per dire io ce l'ho più lungo di un altro? No, non è il mio, basta, tutto qua. Discorso a parte per l'ex coordinatore regionale, il senatore Luca De Carlo. Con Luca probabilmente c'è un'amicizia e un legame talmente forte che sì, prevede dei tempi diversi. Ma il passato è passato, soprattutto in politica. Della Pietra in questi giorni è stato contattato da più partiti, non solo del centrodestra. Dietro l'angolo dell'arresto ci sono le politiche del 2027 e c'è da giurare che lo stesso Vannacci non si perda d'animo. Il generale atteso proprio a Spresiano il 2 luglio. Anche quello, a proposito di coincidenze, sì, a Spresiano stanno organizzando una cena di Futuro Nazionale. Sono stato invitato, ma come sindaco, e penso che giustamente, istituzionalmente parlando, sia anche corretto che vada a salutare. Non so se mi fermerò a cena, però sicuramente andrò a salutare. In ultima battuta, la nostra programmazione, che in questi giorni si lega a doppio filo con la Triveneta degli Alpini. Vi do alcuni appuntamenti: venerdì mattina dalle 8:15, collegamenti da Gemone Venzone rigorosamente in diretta per la commemorazione dei caduti delle guerre del terremoto del 76, alle 21 dal Duomo di Gemone in diretta la serata con i cori alpini, e poi il proseguo sabato e domenica. Tanti gli appuntamenti su Antenna 3, ma vi aggiorneremo man mano. Per il momento dal Veneto è tutto, subito dopo la sigla c'è il meteo. Buona serata.